Amici della valigia e selestrice di Angie, sto registrando questo video con ancora l'emozione addosso e l'adrenalina di un concerto vissuto ieri sera a Manhattan, a Times Square, al teatro The Town Hall, per assistere, come avete potuto vedere anche da molte foto che ho postato sul blog, alla meravigliosa Fiorella Mannoia. Una donna, oltre ad essere una cantante, che davvero è riuscita ad emozionare tutto il teatro con le sue meravigliose canzoni. Ho creato per voi un piccolo videoclick dove ripropongo i momenti best moments della serata e ovviamente i concerti bisogna viverli, ma vi assicuro che mi ha strappato le lacrime. Ha toccato numerosi argomenti, come ben sapete, lei è una donna che combatte contro la violenza delle donne, ha assistito anche ad un evento del CUNY dell'Università di New York, proprio per difendere i diritti delle donne. È una donna che nelle sue canzoni trasmette, oltre alla musica, perché in realtà lei parla molto delle sue canzoni, trasmette quella voglia di libertà, di rivincita, quella carica che ti può dare una donna e che ti dà la forza per andare avanti e per superare i momenti più difficili. Ha parlato anche un po' di immigrazione, si è rivolta a noi come i protagonisti di questo passo importante, che è stato quello di barcare le soglie di un altro continente, come ben sapete. Ha emozionato veramente tutti, ha citato numerose canzoni di Lucio Dalla, Battisti e di Mina. E ha parlato anche un po' della sua vita. L'ho incontrata, come vedrete all'inizio del video, mio marito mi ha montato un video al volo, poi le ho detto tante altre cose, le ho detto da dove vengo, abbiamo tante cose in comune. L'ho incontrata, mi ha abbracciato e mi ha trasmesso quella che è la sua forte passione per la vita. E spero di emozionare anche voi. Fiorella Mannoia a New York City, grazie a tutte le persone che mi hanno permesso di realizzare questo sogno. Un grazie particolare va a Sandro Michetti, grandissimo amico del Blue Bar Festival di Francavilla al Mare. Perciò amici, buona visione e buona Fiorella Mannoia. Valigia e selestrice di Angie. Arrivederci. Ed eccoci qui a Times Square pronti per andare a vedere la nostra fantastica Fiorella Mannoia. Ciao a tutti! Io ti ho ascoltato queste strade a Francavilla. A tutti! Grazie! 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 Grazie a tutti! Se lì ha battito troppo Se lì ha già visto che cosa Ti può trollare addosso Se lì è già stata punita Per ogni sua distrazione o debolezza Per ogni candida carezza Cosa vorresti dire un figlio o una figlia? Io ho preso la carta e penna E ho scritto tutte le raccomandazioni Che avrei fatta una figlia se ne avessi avuta una Io non ho avuto figli Ma io non credo che ci sia bisogno di spiegare alle donne Ma anche agli uomini lo sanno bene Che non c'è bisogno di essere madri di fatto Per sentirsi madri Perché noi lo sanno Quando ti guardi nello specchio Non impoga l'aiuto Nelle notti di tempesta E non ti sottuete Tieni alta la testa Come si cambia Per non morire Come si cambia Per amore Dove andiamo? E penso a te Le sorrido Abbasso gli occhi E penso a te Non so con chi adesso sei Non so che cosa fai Ma so di certo Ma so di certo A cosa stai pensando E penso a te E penso a te Contessa ci senti la vita che è presa E quando sembri quei tempi stanno sentati di ammella E siamo noi che dovremmo imparare a tenersi la scelta A tenersi la scelta Certe lettere d'amore Parole che restano con noi E non andiamo via Ma nascondiamo del dolore Che scivola Lo sentiremo poi Abbiamo troppa fantasia E se diciamo una bugia E' una mancata verità Che prima o poi succederà Cambiare il vento a noi no E se ci trasformiamo un po' E per la voglia di piacere Chi c'è già O potrà vivare A stare con noi Siamo noi Siamo noi E' difficile E' male Certe giornali a mare Lascia stare Tanto ci Ancora e con noi Sì Siamo noi Ma non saremo stanchi E anche tanti Ti diremo ancora un altro Sì Guarda negli occhi La ragazza Quegli occhi verdi Come i mari E all'improvviso uscì la lacrima E le gallette Di affogare Te voglio appena stai Ma tanto Tanto bene stai Non mi doce caldato Chate un sole For sempre Ma non è sostanziale Certo Io dormi a casa D'amidio che non sei Niente E anche l'eserre E lamento Con qui Lo soio Di nuche Escapare Al bese Certo No Di niente E lo sai, quanto resterai, dura un giorno la mia vita, io saprò che l'ho vissuta, anche solo un giorno, ma l'ho fermata insieme a te. E lo sai, quanto resterai, anche solo un giorno, ma l'ho fermata insieme a te. Grazie. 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 Grazie.